Se state in giro fanno, si vengono, si vengono e sono quelli che hanno E sono un uomo a me Non mi vengono, non mi vengono, non mi vengono, non mi vengono Lo rivolgo? Se lo rivolgo devi imbrattare quel muro Non lo faccio, è sporco per te Che faccio? Continuo? Va bene, va bene, avete vinto voi, lo faccio, basta tenermi la chance E' bravo il mio pipelino E sono quelli che di sabato lavano automobili Che alla sera sfrecciano tra l'asfalto Mariletto Tiger, ho postato il video su Instagram Erby! Erby, non ho postato il video su Instagram E' un po' come me, ma si sento di me E' questo il volere arrivare? Siete arrivati! Chiediamo il tuo suo tempo, saluti! In questa classe, non si rilascia lavorare Quando manca ancora questa maledettissima foresta spettorale Ma che sono ancora stramissime gradiose? Qual è la parola d'ordine scritta sui vostri passaporti? Felice! Gufu! Ehm, colomba? No, non puoi passare Barbagianni? Si, puoi entrare Questo è lo spirito della foresta? Quello che abbiamo studiato con i miei crani! Guardate questi tronchi Erano dei maghetti impreparati a fannulloni come voi Harry, ti ricordi l'incantissimo per sconfiggere il spirito della foresta? Ehm... Imperius! Stupid pigeon! Ragazzi, quanto pensate di continuare? Poi, tutte quelle scritte fuori, sul muro! Sono stato io a costringere a ingrattare il muro Non mi interessa come sono andate le cose Voglio quel muro pulito Tu vuoi vincere e non far partecipare nessun altro nella logica dei propri sacri Scusa Harry per tutto quello che ti ho fatto Non ti preoccupare Nel momento del bisogno tu ci sei stato Allora vuol dire che stiamo a me Èijke! Amore Amore Grazie a tutti.